Nel rapimento Cristo si manifesterà nei cieli per ricevere la sua Chiesa. Nel rapimento la Chiesa va dove è Gesù. Nella seconda venuta Gesù viene dal cielo con la Chiesa sulla terra. Tutto quello che succede adesso succederà molto peggiore durante la grande tribolazione, capisci? Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale. Parlare della fine dei tempi è uno degli argomenti che mi piacciono di più, perché 45 anni fa mi sono convertito con il messaggio della fine dei tempi. Posso ricordarmi il nome del messaggio era Apocalipse Now. Apocalisse adesso. E durante tutto questo tempo sto imparando, studiando sulla fine dei tempi, e è molto importante conoscere questo argomento, perché ci sono molte persone che si confondono, perché non sanno che quando parliamo della fine dei tempi, c'è due eventi diversi. Quanti di voi sapete la differenza tra il rapimento e la seconda venuta? Molti non conoscono. Perciò è molto importante sapere la differenza che c'è, perché senza sapere questo non può capire tutto l'argomento della fine dei tempi. Quanti di voi possono percepire che quando guardano i segni che si avvicinando la venuta di Gesù? Quanti di voi? Anche io. Questa è la ragione perché il Signore mi ha detto che io devo andare in tutto il mondo per predicare su questo argomento, non solo sulla fine dei tempi, però principalmente. Questo primo messaggio parlerò delle 15 differenze tra il rapimento e la seconda venuta. Quanti di voi sapete cos'è il rapimento della Chiesa? Quanti di voi credono che la Chiesa sarà rapita? Di amen. Voglio pregare un po' prima di parlare, perché sono molto impaurito. Pensavo che non sarebbe, però sono molto impaurito. Dio, ti chiedo che tu vieni su di me, su di noi, con la tua presenza, con la tua gloria, con la tua rivelazione, perché senza di te non posso fare niente. Signore, bisogno del tuo aiuto per condividere con loro questo argomento che tu hai insegnato tanto al mio cuore. Pertanto, Signore, vieni su di me, vieni su di noi con guarigione, con liberazione, con rivelazione, Signore, nel nome di Gesù. Amen. Andiamo avanti. Parlerò delle 15 differenze tra il rapimento e la seconda venuta. E aspetto che dopo la predica tu capirai tutto quello che parla di questo argomento. Amen? La prima differenza possiamo trovare in 1 Tessalonicesi 4, 16 e 17. Perché il Signore stesso, con un ordine, con voce d'arcangelo e con la tromba di Dio, scenderà dal cielo e prima risusciteranno i morti in Cristo. Poi noi viventi che saremo rimasti verremo rapiti insieme con loro sulle nuvole, a incontrare il Signore nell'aria, e così
saremo sempre con il Signore. Nel rapimento Cristo si manifesterà nei cieli per ricevere la sua Chiesa. Nel rapimento la Chiesa va dove è Gesù. Nella seconda venuta Gesù viene dal cielo con la Chiesa sulla terra. È diverso. È facile da capire. Nella seconda venuta Gesù scenderà con la Chiesa sulla terra. In Apocalisse 19 Giovanni vede il cielo aperto e Cristo cavalcando un cavallo bianco giungere con il suo popolo, i santi. Questa è la prima differenza. La seconda differenza è che nel rapimento i credenti saranno letteralmente portati via dalla terra per incontrare il Signore nel cielo. Amen? L'Apostolo Paolo in prima Tessalonicesi usò la parola greca harpazo. Harpazo significa strappare con forza, tirare fuori. La Chiesa sarà rapita. Qualcuno starà guidando e all'improvviso puoi immaginare la catastrofe. Nella seconda venuta sarà diverso perché le persone vedranno Gesù arrivare dai cieli. Nessuno lascerà la terra. Nel rapimento la Chiesa sarà rapita all'improvviso. Nella seconda venuta invece nessuno sarà rapito. Gesù viene dal cielo sulla terra con la Chiesa. È chiaro? La terza differenza, Giovanni 14, 1-3, dice: il vostro cuore non sia turbato, credete in Dio e credete anche in me. Nella casa del Padre mio ci sono molte dimore, se no vi avrei detto, forse che io vado a prepararvi un luogo. Quando sarò andato e vi avrò preparato un luogo, tornerò e vi accoglierò presso di me, affinché dove sono io siate anche voi. La casa del Padre è nel cielo, nel terzo cielo. La Chiesa va al terzo cielo. È diverso perché nella seconda venuta quelli che sono nella terra non vedranno il terzo cielo. Ma pastore, cosa vuol dire? Che i salvati non andranno nel cielo? Sì, però alla fine di tutto, dopo il giudizio del trono bianco. Ma loro non conosceranno il terzo cielo, la casa del Padre. Quindi questa parola dice che la Chiesa va al cielo nel rapimento. Gesù disse ai suoi discepoli che nel giorno del rapimento i credenti saranno portati alla casa del Padre. Questo è molto importante da capire, perché questa è un'esperienza che il resto dei credenti, quelli che saranno convertiti durante la tribolazione, non sperimenteranno questa esperienza. Perché? Perché questa è un'esperienza solo per i credenti che hanno creduto prima del rapimento. Quanti di voi credete che Gesù sta ritornando presto? Quanti di voi siete preparati per ricevere Gesù in questo grande giorno, quando la tromba suonerà? Quanti di voi poi grida, io sono preparato per il ritorno di Gesù, amen? Tuttavia nella seconda venuta i santi che risusciteranno
durante la tribolazione, non vedranno la casa del Padre. Perché? Perché dopo che Gesù ritornerà, Lui regnerà sulla terra. E quindi abiteremo con Lui nella terra, con un corpo glorificato. Ci sarà una resurrezione nel rapimento e un'altra risurrezione per tutti coloro che moriranno nel periodo della tribolazione. Così come per tutti i santi dell'Antico Testamento. Qui c'è una differenza di opinione. Alcuni teologi pensano che nel rapimento tutti i santi del Vecchio Testamento saranno rapiti. Ci sono quelli che invece credono che i santi del Vecchio Testamento saranno risuscitati alla fine della tribolazione. Ok? Vuol dire che i santi che moriranno nella tribolazione non andranno in cielo. Ok? La quarta differenza. Fino a qui capite tutto. Nel rapimento, questo è molto importante, non ci sarà giudizio sulla terra. I credenti parteciperanno al tribunale di Cristo. Quanto conoscete questo? Chiamato Bema o Bima. Questo momento non sarà per la salvezza o la perdizione, perché tutti quelli che ci saranno lì saranno già salvati. Amen? Se tu sarai lì è perché tu già stati salvati, ok? Ma per consegnare ricompensa a tutti i rapiti. Il Bima di Cristo è un trono di Gesù in cui ci sarà ricompense per tutti noi. Tutto quello che pensiamo, tutto quello che facciamo, tutte le opere che facciamo sarà ricompensato. Grazie, perché voi mi aiutate. Oh Dio, aiutami Dio. La Bibbia afferma che l'opera di ogni credente salvato sarà rivelata dal fuoco. Io penso che questo fuoco è gli occhi di Gesù. Quando saremo davanti Lui nel trono Bima. Tutte le opere costruite con oro, argento e pietre preziose saranno mantenute affinché chi le ha fatte riceva la dovuta ricompensa. Tuttavia le opere erette con legno, fieno e paglia saranno completamente bruciate dal fuoco. Questo significa che in questo caso non ci saranno ricompense. Cioè, se qualcuno fa una cosa certa, ma con un motivo sbagliato, l'opera sarà bruciata. Ho un po' di paura di questo. Io prego, Signore, per favore, parla con me. Se sto facendo qualcosa sbagliata, mi parla con me, perché non voglio arrivare lì e tutto essere bruciato. Non è buono così. Non va bene. Cosa succede quando l'oro, l'argento e le pietre preziose passano attraverso il fuoco? Cosa succede? Purifica. Non posso affermare lo stesso in relazione al legno, al fieno e alla paglia. Cosa succede? Quando passano per il fuoco, brucia tutto.
rimane cinza, cenere, oh, grazie. Tutti i partecipanti al tribunale di Cristo saranno salvati. Questo è molto importante perché la salvezza è per la grazia, non è per l'opera umana. Amen? Non ci sarà nessuno che sarà salvato perché hanno operato il buono. No, non ci sarà. Tutti quelli che sono salvati per grazia di Gesù. Amen? La parola di Dio è chiara quando parla di questo. Però la ricompensa invece ci vuole avere un rapporto buono con Dio, un cuore vero con Dio, sincero. Perché in quel giorno, Dio, Gesù, guarderà il nostro cuore e tutte le parole, tutti i motivi saranno giudicati. Il fuoco di Dio che purifica, ma che brucia tutto quello che non va bene, che non viene dal cielo, sarà bruciato. Ma è piacevole sapere che se saremo lì è perché già siamo stati salvati. Amen? In quel momento i salvati nella tribolazione saranno con Cristo, mentre coloro che hanno rifiutato Gesù andranno all'inferno. Saranno uccisi in quell'istante nella seconda venuta per attendere il giudizio finale. Ok? Il rapimento portaci davanti al tribunale di Cristo, affinché siamo giudicati non per salvezza, ma per ricevere la ricompensa. Ma la seconda venuta invece, quando Gesù scende sulla terra, Lui scenderà per giudicare la terra e tutti quelli che non sono credenti in quel momento saranno uccisi e saranno nell'inferno, nell'Ades, fino al giorno del giudizio finale, al trono bianco. Questa chiesa conosce questo, perché la pastore è una professoressa in questo argomento. Sono un po' impaurito di parlare di questo davanti a lei. Ma lei è mia amica e non c'è problema, perché la quinta differenza: nel rapimento la Chiesa sarà portata in cielo. Nella seconda venuta Cristo stabilirà il suo regno sulla terra. Capisci? Il ritorno di Gesù avverrà in due fasi diverse. Primo ci sarà il rapimento, riservato solo alla Chiesa. Secondo ci sarà la seconda venuta, destinata a tutto il mondo. Può capire la differenza? Il rapimento è per la Chiesa, la seconda venuta è per tutto il mondo. Tutti gli occhi verranno Gesù scendendo dal cielo. La sesta differenza: il rapimento della Chiesa sarà improvviso. Potrà accadere in qualsiasi momento. Potrà accadere adesso. Quanti di voi siete preparati? Immagina, siamo qui predicando, tutti voi sono rapiti, io rimango qui.
Io sempre chiedo a Dio: Signore, non voglio passare questa vergogna. Voglio essere rapido. Se sto facendo qualcosa sbagliata, per favore, parla con me, perché mi pento adesso. Ma questo è molto importante, perché ci sono persone che mi chiedono: pastore, quali sono i segni che mancano per Gesù ritornare? Nessuno. Lui può ritornare adesso. Però la seconda venuta accadrà 7 anni dopo il rapimento. Capisci? I credenti hanno atteso il ritorno di Gesù durante tutte le generazioni. Paolo stesso aspettava che Gesù ritornasse nel suo tempo. E questo argomento, questa parola nella teologia chiamiamo imminência da volta, l'imminenza della venuta di Gesù. Questo significa che Gesù può ritornare a qualche momento. Può ritornare adesso, non c'è che aspettare nessuno segno. Amen? Però la seconda venuta non è così, perché accadrà 7 anni dopo il rapimento della Chiesa. Nella sua prima lettera ai Tessalonicesi, Paolo, nel menzionare coloro che sarebbero stati rapiti, utilizzò il pronome noi, dimostrando così di considerare realmente la possibilità di essere rapito in quei giorni. La parola dice: perché il Signore stesso con un ordine, con voce d'arcangelo e con la tromba di Dio scenderà dal cielo, e prima risusciteranno i morti in Cristo. Poi noi viventi, che saremo rimasti, verremo rapiti insieme con loro. Noi, lui parlava di lui, sulle nuvole, a incontrare il Signore nell'aria, e così saremo sempre con il Signore. Consolatevi dunque gli uni gli altri con queste parole. Un'altra cosa molto importante è che parlare dell'Apocalisse non è per mettere paura nelle persone. Perché? Perché la parola di Dio chiama il ritorno di Gesù la beata speranza. La beata speranza. E se è una beata speranza, perché saremo rapiti. Immagina, amici miei, io voglio che tu avete speranza, però durante 7 anni saranno provati. L'anticristo verrà su di voi, e io voglio che voi siete felici, contenti con questa verità. Non è così. È beata speranza perché noi saremo rapiti. Non saremo qui quando la grande tribolazione accadrà su tutto il mondo per provare gli abitanti della terra. Paolo desiderava essere vivo quando Cristo sarebbe tornato. In tutte le generazioni i credenti hanno avuto l'aspettativa che Gesù potesse tornare in qualsiasi momento. Ogni giorno, quando mi sono svegliato, io chiedo a Dio, quando mi sveglio, grazie, la mia professoressa, anche mia amica, Gesù, sarà oggi? Ogni giorno.
la prima preghiera che faccio: perdonami tutti i miei peccati, tutti quelli che non so. Per favore, Signore, parla con me, perché voglio pentirmi, voglio essere preparato per quel giorno, voglio ascoltare la tromba suonare. Quanti di voi volete essere preparati? Molto importante pentirsi ogni giorno, chiedere allo Spirito Santo che parli con noi, in modo che sappiamo quello che sta succedendo dentro il nostro cuore. Amen? Pertanto, nenhum segno deve verificar-se perché la Chiesa sia rapita. Può accadere adesso. Tuttavia, la seconda venuta non avverrà prima dei 7 anni della tribolazione, che inizierà subito dopo la firma dell'accordo di pace proposto dall'Anticristo. Quanti di voi avete ascoltato sull'accordo di pace che l'Anticristo fermerà con molte nazioni? Quanti di voi avete ascoltato? Questa è una chiesa insegnata. Congratulazioni. Questo accordo di pace coinvolgerà molte nazioni e le principali religioni del mondo. Daniele 9. Quindi dal momento in cui questa alleanza entrerà in vigore, si potranno contare 7 anni per la venuta di Gesù. Ma non è qualche accordo di pace, non è qualche. È necessario che abbia 7 anni e che possa includere il permesso di Israele costruire il terzo tempio. Perché sappiamo di questo? Perché durante la tribolazione tutte le offerte, os animais, tutti gli animali che saranno uccisi, che erano uccisi nel Vecchio Testamento, saranno uccisi adesso, durante la tribolazione. Sappiamo di questo perché? Perché l'Anticristo fermerà un accordo di 7 anni, però nel mezzo, nella metà dell'accordo, lui si manifesterà, gli quebrarà l'accordo. Come che si può? Romperà l'accordo. Se io leggo, io capisco, ma se ho bisogno di parlare, a volte mi dimentico, mi dispiace. Così è evidente che la Bibbia parla di 2 eventi che fanno parte del ritorno di Gesù. Il primo si svolgerà nei cieli, il rapimento. Il secondo sarà visibile a tutti, quando Cristo scenderà dai cieli sulla terra. Amen? È chiaro? La settima differenza: il rapimento non necessiterà alcun segno. La seconda venuta invece richiederà molti indizi. Nel suo sermone profetico in Matteo 24 e 25, Gesù citò catastrofi naturali che accadranno durante la grande tribolazione, come eventi che precederanno la sua seconda venuta. Ma molti mi dicono: pastore, adesso abbiamo molte catastrofi. È vero, ma noi stiamo vivendo nel tempo chiamato nella Bibbia di principio dei dolori. Tutto quello che succede adesso succederà
molto peggiore durante la grande tribolazione, capisci? Nei tempi dei dolori di parto, può essere vari parti. Sto scherzando, ho sbagliato. Nel tempo del dolore dei parti ci sono molti eventi uguali a quelli che accadranno nel futuro, nella grande tribolazione. Però sappiamo che non siamo nella tribolazione. Molti mi chiedono, pastore, quale sigillo è già aperto? Nessuno, perché i sigilli sono aperti dal capitolo 6 di Apocalisse. Però il rapimento accade nel capitolo 4. Pertanto non siamo ancora nell'apertura dei sigilli. Tutte le circostanze scatologiche che percepiamo oggi fanno parte del periodo chiamato principio di dolore. Ecco, così è certo. Rivelato da Gesù. Tuttavia non c'è una evidenza specifica che la Chiesa deve aspettare perché il rapimento avvenga. Gesù disse, ma quanto a quel giorno e a quell'ora nessuno li sa, neppure gli angeli del cielo, neppure il figlio, ma il Padre solo. Matteo 24, 36. Quanti di voi pensate che Gesù non sa ancora oggi? Gesù è Dio? Se Lui è Dio, non ha senso non sapere adesso. Non sapeva quando era nella forma umana, perché ha svuotato. Si è svuotato. Non era onnipresente perché non poteva essere in due posti allo stesso tempo. Non era onnipotente perché tutto che faceva dallo Spirito Santo. Amen? In modo che noi, quando siamo pieni dello Spirito Santo, possiamo fare la stessa opera che Gesù ha fatto. Amen? Ma quando Gesù è risuscitato, ha ricevuto un corpo glorificato e tutta la potenza, la conoscenza. Ha ricevuto un'altra volta e pertanto adesso Lui sa quando ritornerà. Amen? Ottava differenza. Il rapimento coinvolgerà soltanto i salvati. La seconda venuta interesserà tutta l'umanità. Durante il rapimento, i morti in Cristo risusciteranno per primi. Cioè tutti coloro che erano credenti e che hanno ricevuto il sigillo dello Spirito saranno rapiti. Poi quelli che saranno vivi saranno rapiti per incontrare il Signore nell'aria. Primo i morti in Cristo. Poi noi, credenti che siamo rimasti, verremo rapiti insieme con loro nel cielo, a incontrare il Signore nell'aria. Amen? Efesini 4:30 dice: non rattristate lo Spirito Santo di Dio, con il quale state sigillati per il giorno della redenzione. Sapete che questa parola parla del rapimento. Il giorno della redenzione è il rapimento. Il sigillo è una marca di proprietà. Siamo stati sigillati dallo Spirito
Perché apparteniamo a Dio. Dica con me, io appartengo a Dio. L'anticristo metterà la sua marca sulla testa, ma Gesù mette il suo sigillo, il sigillo dello Spirito, che è la garanzia di quando Gesù ritornerà, tutti quelli che appartengono a loro saranno rapiti. Amen? Amen? Efesini 1, 13, 14. In Lui voi pure, dopo aver ascoltato la parola della verità, il Vangelo della vostra salvezza, e avendo creduto in Lui, avete ricevuto il sigillo dello Spirito Santo, che era stato promesso, il quale è pegno della nostra eredità, fino alla piena redenzione di quelli che Dio si è acquistati, all'ode della sua gloria. Siamo proprietà di Dio. Lui non lascerà nessuno dei suoi figli nella terra. Tutti i credenti saranno rapiti perché hanno il sigillo dello Spirito. Dello Spirito o dallo Spirito? Dello Spirito significa che Lui c'è il sigillo. Dallo Spirito è che Lui è che sigilla. Può essere entrambi. Ok, non mi ricordo come la Bibbia dice. Ma la Bibbia afferma che lo Spirito è la caparra della nostra eredità, in attesa del riscatto della sua proprietà. Dio sta aspettando per ricevere tutti noi con loro. Amen. A volte non vogliamo essere con Dio. A volte quando siamo nella chiesa pregando, qualche persona pensa, è molto chato, come si dice? È noioso. Dobbiamo essere preparati, allenarci. Quest'anno è anno dell'allenazione qui nella chiesa Sabaoth. Amen? Dobbiamo allenarci perché? Perché un giorno, quando la tromba suonare, Gesù verrà per portarci via nel cielo, e dobbiamo essere preparati con adorazione, con preghiera, con santificazione, perché Lui verrà per portare la sua chiesa, la sua sposa che è santa. Amen. Come chiesa apparteniamo esclusivamente a Dio. Grazie Signore per il tuo sigillo nella mia vita. Questo significa che il diavolo non può toccarci. Quando arriverà il giorno del riscatto, tutti coloro che credono saranno riportati al Signore. Amen. Quanti di voi credete che il Signore sta ritornando per portarci via? Amen. È per questo che il rapimento sarà solo per i credenti. La seconda venuta invece interesserà tutta l'umanità. Persino gli empi dovranno piegare la ginocchia per riconoscere che Gesù è il Signore. Posso immaginare questo giorno, tutto il mondo con il ginocchio piegato per riconoscere Gesù come il Signore del mondo. La nona differenza: il rapimento sarà un tempo di giubilo. Alleluia. Oh, quanto di voi posso dare un grido di gioia adesso? Oh, alleluia. I credenti si presenteranno
presenteranno a Gesù per ricevere le loro corone, le loro ricompense. Oh, alleluia. Questo trono è chiamato dall'Apostolo Paolo Bema. Ho già parlato di questo, ma parlerò un'altra volta. Il podio dove i vincitori della maratona greca ricevevano la corona ricevevano la corona da loro come premiazione. Dopo il rapimento sarà la celebrazione, le nozze dell'agnello, con grande gioia nel cielo. Invece la seconda venuta sarà un tempo di pianto, di giudizio, di paura, disperazione, perché il tempo di giudizio è arrivato, il tempo della grazia è fermato, è finito. Grazie. È per questa ragione, perché noi credenti dobbiamo lavorare per il Signore. Se tu ami la tua famiglia, parla di Gesù. Se tu ami i tuoi amici, parli di Gesù. Perché non c'è un'altra via per arrivare nel cielo. Gesù è la via, la verità e la vita. Amen. Magari tu sei venuto qui oggi triste, con il cuore pesante. Io ti dico, se tu sei credente non c'è ragione per essere tristi, perché Gesù ti ama tanto. Gesù vuole che tu possa lasciare tutto il tuo problema davanti a Lui, e Lui vuole che tu abbia gioia, perché il mondo non vedrà Gesù in noi se noi siamo come loro. Amen. Ma se invece tu passi per i problemi in un modo diverso di quelli che non credono in Gesù, loro vedranno a noi e chiederanno: cosa c'è? Perché sono diverso? Perché loro sono diverso da me. E tu potrai parlare, perché ho certeza che Gesù è con me. Sono sicuro che Dio è con me. Adesso può essere un tempo di pianto, ma domani sarà un tempo di gioia. Perché io credo in Gesù e Lui è il Signore, il Re dei Re. Amen. Glorifica il Signore adesso. Alza la tua voce. È tempo di gioia, Chiesa. È tempo di gioia. È tempo di liberazione. È tempo di esserci potenti nella presenza di Dio. La Bibbia dice che nel fine del tempo il più debole sarà come Davide, e il più forte sarà come il figlio di Dio. Quanti di voi volete essere come la casa di Davide? Dunque non possiamo, non voglio dire che non c'è momento che possiamo essere tristi e rattristati. È vero che possiamo, ma non possiamo camminare ogni giorno in questa maniera. Perché? Perché abbiamo un Dio potente, un Dio pieno di gloria, un Dio che ci ama. Dobbiamo essere preparati per le nozze dell'agnello. Ho già perso mia mamma, mio padre, mio fratello, ma io penso con me stesso:
quando arriverò nel cielo, la prima persona che voglio vedere è il Signore Gesù, il mio Salvatore. La 10ª differenza: il rapimento sarà prima del giorno dell'ira. In prima Tessalonicesi 5:9 sta scritto che Dio infatti non ci ha destinati a ira, ma da ottenere salvezza per mezzo del nostro Signore Gesù Cristo. Nota che nel capitolo 4 di prima Tessalonicesi parla del rapimento, nel capitolo 5 invece parla del tempo dell'ira. E quindi il rapimento viene prima della tribolazione, del tempo dell'ira. Paolo descrive il rapimento nel capitolo 5, commenta l'ira divina. Dunque il rapimento precederà l'ira del Signore. Ora, lo scenario in Matteo 24 è diverso, perché descrive l'effusione dell'ira durante la grande tribolazione, confermando la differenza tra il rapimento e la seconda venuta. Gesù dice: dopo i giorni di queste tribolazioni ci sarà un segno nel cielo. Gesù parla di qualcosa dopo la tribolazione. Paolo invece parla di qualcosa prima del rapimento. E quindi possiamo capire che c'è due eventi diversi. Amen? 11ª differenza: nel rapimento non ci sarà alcun riferimento a Satana. Nella seconda venuta la Bibbia dichiara che il diavolo sarà imprigionato per 1000 anni nell'abisso. Un'ulteriore prova che si tratterà di due eventi completamente diversi, perché dopo il rapimento la scena è il cielo. Dopo la grande tribolazione ci sarà il giudizio e Satana sarà preso, sarà imprigionato per 1000 anni nell'abisso. 12ª differenza: nel rapimento i credenti compariranno davanti al tribunale di Cristo per ricevere le ricompense. Nella seconda venuta i salvati che moriranno durante la tribolazione o che rimarranno in vita compariranno davanti al giudizio delle nazioni nella valle di Giosafà. La valle di Giosafà in ebreo la parola è il Signore giudica, Yehoshaphat, o il Signore giudicherà nel futuro. 13ª differenza: nel rapimento la Chiesa, cioè la sposa, incontrerà lo sposo nell'aria per partecipare alle nozze dell'agnello nei cieli. Nella seconda venuta la Chiesa scenderà con Cristo e tutti i suoi santi per stabilire il giudizio sulla terra e iniziare il governo del Messia nel millennio. La Chiesa nella seconda venuta è già sposata, perciò la Chiesa regnerà insieme con Lui, con Cristo. Ma nel cielo ci sarà le nozze dell'agnello. E la Bibbia dice che ci sarà dolce, dei vini clarificati, tutti grossi come me. Possiamo mangiare quanto vogliamo, perché nel cielo non ci sarà
non ci sarà problema di calorie. Amen? Questa è una delle cose principali che chiedo a Dio. Dio, non so perché tutti che mangiano ingrosso. Ci sono delle persone che mangiano molto di più e sono deboli, magri. Nel cielo mangerò tutto quello che voglio. Con il corpo glorificato non ci sarà grasso. 14ª differenza. Nel rapimento inizierà, sto ripetendo alcune cose perché voglio che tu possa capire. Nel rapimento inizierà la tribolazione, la seconda venuta manifesterà alla fine della tribolazione, per dare inizio al regno millenario di Cristo. Amen? È molto importante conoscere queste differenze. Nelle sue lettere ai Tessalonicesi, l'Apostolo Paolo, nella maggior parte dei casi, si riferiva al rapimento. Paolo è quello che ha parlato sul rapimento. Gesù non ha parlato di questo, non ha detto niente di questo. Perché? Perché la Chiesa non era ancora nata. Quando nel capitolo 24 di Matteo i discepoli hanno chiesto a Gesù quando sarebbe il giorno della sua venuta per stabilire il regno millenario, loro non conoscevano la Chiesa, il concetto della Chiesa. A volte non conosco la parola, ma invento. Come si parla invento? Invento, perché è molto simile. Italiano e portoghese è molto simile. Lu, la sorella di Pastore Rosali, mi ha detto questo. Non chiede a nessuno, può parlare, perché la maggioranza delle volte tu potrai fare certo. Ma vi chiedo, mi dispiace. Quindi Gesù non profetizzò il rapimento, non direttamente. Gesù stava chiarendo un dubbio che avevano i suoi discepoli, che erano ebrei. Sebbene facessero parte della Chiesa, il loro dubbio in quel momento, il loro dubbio non riguardava il rapimento. Si trattava di quando il Signore avrebbe stabilito il regno che tutti i giudei dell'Antico Testamento desideravano ardentemente, cioè il regno millenario del Messia. Per questo non c'è riferimento al rapimento nel sermone profetico di Cristo. Il concetto di Chiesa in quel momento era uno stadio ancora molto embrionale. Gesù aveva già menzionato che le porte dell'inferno non avrebbero prevalso sulla Chiesa. Matteo 16, 18. Tuttavia non aveva spiegato che la Chiesa sarebbe nata con la discesa dello Spirito Santo. Perciò rivelò ai discepoli gli eventi che avrebbero coinvolto gli ebrei alla fine dei tempi. Essi sarebbero passati attraverso la grande tribolazione. Molti mi chiedono, pastore, perché gli ebrei devono passare per la tribolazione? Perché loro non hanno ricevuto Gesù. È semplice. Tutti quelli che non credono che Gesù è il Salvatore
passeranno per la tribolazione. Anche gli non credenti, non giudei, non ebrei. Come si parla? Ho dimenticato la parola in portoghese. Gentili. Tutti i gentili passeranno per la tribolazione. Perché? Perché il rapimento è per le nozze dell'agnello. Quanti di voi volete partecipare di questa notte? Io voglio tanto. Ho sognato qualche volta che Gesù stava ritornando. Io piangevo tanto perché questo è l'argomento che mi piace di più in questa vita. Nella Bibbia voglio parlare a tutto il mondo che Gesù ritornerà per essere il re del mondo. La prima volta che è venuto come agnello per morire per tutti noi. Ma la seconda venuta invece verrà come il re del re per giudicare tutti quelli che hanno rifiutato la sua parola di grazia, della grazia. Alleluia, alleluia. Perciò in Matteo 24 rivelò ai discepoli gli eventi che avrebbero coinvolto gli ebrei alla fine dei tempi. Essi sarebbero passati attraverso la grande tribolazione. E per concludere, la differenza tra il rapimento e la seconda venuta, voglio dirvi che è molto importante per comprendere gli altri insegnamenti che seguiranno e capire la differenza che c'è tra il rapimento e la seconda venuta. Spero che questo studio sia stato molto chiaro per tutti voi. Grazie. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale.